Sono 4 i comuni nel Veneto che tornano al voto, più di 264.000 i cittadini che saranno richiamati alle urne per il ballottaggio di domenica 26 giugno, tra 2 giorni. Verona è l'unico capoluogo di provincia ancora da assegnare e sono 3 le altre città del Veneto che vanno al ballottaggio. Questo è Sveglia Veneto, il primo podcast dedicato all'informazione vista da nord-est. Io sono Jack Calcetto, oggi è il 24 giugno 2022, è venerdì. La prima notizia del giorno riguarda i ballottaggi che si terranno tra 2 giorni. Domenica a Verona è sfida tra il candidato del centrosinistra Damiano Tommasi, che al primo turno ha ottenuto il 39,8% dei voti, e Federico Sboarina, che si è fermato al 32,7%, sindaco uscente. Un testa a testa in cui il distacco è di soli 8.000 voti. Niente apparentamenti, nessuno dei 2 candidati ha trasmesso in comune l'iscrizione di nuove liste a sostegno rispetto a quelle del primo turno. 6 per Tommasi, tra cui il Partito Democratico e la civica del candidato sindaco Tommasi, che si chiama Rete. 6 liste anche per Sboarina, tra cui Fratelli d'Italia e Lega, ma non Forza Italia, che sosteneva invece l'altro candidato del centrodestra, Flavio Tosi. Il tentativo di andare ad un apparentamento formale tra Sboarina e Tosi, i 2 candidati del centrodestra, è naufragato dopo l'ultimo rifiuto opposto dal candidato di Fratelli d'Italia e Lega, quindi il sindaco uscente Sboarina, cosa che ha fatto arrabbiare non poco Flavio Tosi, e quindi è caos nel centrodestra. A Verona la partita è assolutamente aperta, corre ed è in vantaggio al primo turno il candidato del centrosinistra Damiano Tommasi. Feltre nel Bellunese, il centrodestra è in vantaggio con l'unica donna in campo in questa tornata, la leghista Viviana Fusaro. Poco più di 200 le schede che la dividono dall'avversario del centrosinistra, il candidato del Partito Democratico Adis Zatta. A Jesolo, nel Veneziano, la sfida è tra il candidato di una coalizione trainata da Fratelli d'Italia, Christopher De Zotti, in testa con il 44,9% e 5.326 voti, contro Lega e Forza Italia, quindi anche a Jesolo il centrodestra spaccato, che addirittura si contende l'amministrazione comunale al ballottaggio. Lega e Forza Italia alleate dalla parte di Renato Martin, dietro con il 39% dei voti e 4.653 consensi. Tiene nel Vicentino, quarto comune al voto. Domenica 26 giugno si affronteranno l'assessore uscente allo sport Gian Antonio Michelusi del centrosinistra, in testa con il 49,23% e 4.541 voti, l'ex presidente della Proloco locale, dall'altra parte Manuel Benetti, candidato del centrodestra, che al primo turno ha raggiunto quasi il 31% con 2.856 voti. Quindi 4 ballottaggi, 4 comuni al voto, questa domenica 26 giugno, e noi naturalmente nella puntata di lunedì di Sveglia Veneto faremo il punto della situazione. Ora voltiamo pagina, proseguiamo in realtà con la politica. Sul Corriere del Veneto di oggi il titolo: Coraggio Italia va in frantumi, Marin e altri 6 dicono addio, si scioglie il gruppo alla Camera, anche Toti molla il sindaco Brugnaro. Di cosa stiamo parlando? Ricordiamo le tappe della storia breve di questo progetto politico di Luigi Brugnaro, sindaco di Venezia. La fondazione con Brugnaro e Toti, l'atto di fondazione di Coraggio Italia, porta la data del 26 maggio 2021. Il comitato promotore è formato dal sindaco di Venezia Luigi Brugnaro e dal presidente della giunta regionale della regione Liguria Giovanni Toti. Alla Camera nasce anche il gruppo parlamentare. Di ispirazione centrista, Coraggio Italia ha richiamato ex esponenti di Forza Italia, del Movimento 5 Stelle e del gruppo misto alla Camera. Al Senato invece non è mai riuscito a raggiungere il numero minimo di 10 adesioni e quindi il gruppo non è partito. Ma attenzione, perché oggi, appunto, o meglio il 16 giugno 2022, con la fuoriuscita di altri 2 deputati, il gruppo alla Camera non raggiunge più il numero minimo di 20 adesioni. Coraggio Italia
quindi è stato sciolto ed è sparito dall'arco parlamentare dopo poco più di un anno. Adesso la notizia: il parlamentare padovano Marco Marin e il suo gruppo, che fa riferimento, e anche parlamentari che fanno riferimento al presidente della Liguria Giovanni Toti, se ne sono andati pure loro da Coraggio Italia. La notizia anche sul Gazzettino, che intervista Luigi Brugnaro, che dice: grande centro, la mia idea, né con Sala né con Calenda. Il leader di Coraggio Italia dice che alle elezioni ci sarà con il suo movimento. Marin va via, politica di palazzo. Stimo molto Carlo, inteso Calenda, ma se a Roma sostiene Gualtieri non ci siamo, io sto nel centrodestra. Anche il Gazzettino fa il punto: 18 deputati di Coraggio Italia, così il gruppo è stato sciolto, 7 i Fucsia poi rimasti alla Camera, via i Mariniani e i Totiani. 4,3% il risultato di Coraggio Italia a Padova, boom a Santa Maria di Sala con il 41%. Il partito dei sindaci, dice Brugnaro, è bella la suggestione, ma alla fine tanti rispondono sempre alla casa madre, al loro partito, e commenta anche il caso di Mogliano, dove sindaco, 2 assessori e 5 consiglieri comunali hanno stracciato la tessera della Lega. Dice: mi dispiace che ci siano fratture, ma io non c'entro nulla, smentisco che ci siano accordi. E di nuovo anche sul Gazzettino uno specchietto che parla dello strappo dei Mariniani e dei Totiani, quindi questi gruppetti a sua volta gruppetto di Coraggio Italia, che sono fuoriusciti chiamando la nuova componente Vinciamo Italia. Insomma, una politica di posizionamenti nella grande palude del centro. C'è ben poca ciccia in fatto di contenuti, molti nomi, molte sigle, e non si capisce più bene di cosa si stia parlando. Quindi voltiamo rapidamente pagina. In regione la protesta a Venezia dopo la morte di Chloe Bianco, l'insegnante veneziana che si è tolta la vita nel suo camper ad Auronzo. Ieri la manifestazione a Venezia di studenti e movimenti che hanno ricordato l'insegnante discriminata vittima di transfobia, e anche i commenti impietosi dell'assessore regionale alla istruzione, alle pari opportunità, al lavoro, Elena Donazzan. Non è questo il nostro Veneto, Donazzan vai via, questo è lo slogan. C'è una foto sui quotidiani del gruppo Gedi, le bandiere della rete degli studenti medi dell'Udu e dei cartelli: Donazzan dimettiti, oggi c'è il sole e tu sei transfobica, adesso basta, non deve succedere più, la scuola è antifascista, fuori la transfobia dalle scuole. Questi alcuni dei cartelli che si vedono appunto nelle foto della bella piazza di ieri. Oltre 200 persone in piazza in una Venezia bollente a causa del cambiamento climatico, del riscaldamento globale. C'era il deputato Alessandro Zan, c'erano i rappresentanti appunto delle associazioni studentesche, ma anche della CGIL, dell'ANPI, del Partito Democratico, del Movimento 5 Stelle e di tantissime altre forze politiche associative che si sono ritrovate nel messaggio contenuto nel grande striscione: adesso basta. Una serie di notizie flash adesso. Prima di tutto le frodi nei bonus edilizi, 300 milioni, gran parte è volata all'estero, scrive il Corriere del Veneto di oggi. La Guardia di Finanza ha anche scoperto 397 evasori totali e sono stati recuperati 80 milioni di euro. Ammontano a 300 milioni di euro i bonus edilizi energetici irregolarmente percepiti e scoperti dalla finanza, ne sono stati recuperati soltanto 80. 2 tonnellate di stupefacenti. La Guardia di Finanza negli ultimi 17 mesi ha sequestrato 6,2 milioni di beni per reati fallimentari e appunto 2,2 tonnellate di sostanze stupefacenti o illecite. C'è il riciclaggio. Nel 2017 sequestrati circa 100.000 euro per riciclaggio, oggi pensate sono saliti a 200 milioni. La notizia anche sui quotidiani del gruppo Gedi, che aprono ancora sui bonus edilizi: frodi allo Stato per 300 milioni, Veneto, sequestri,
boom di crediti inesistenti. È il bilancio della Guardia di Finanza. Naturalmente il generale Mainolfi parla di riciclaggio ed evasione, ecco la nostra lotta quotidiana contro i professionisti del sommerso, e appunto sottolinea come 2 anni fa eravamo a 500.000 euro di denaro riciclato, oggi siamo invece a 2 milioni di euro. Insomma, i reati economici finanziari, le truffe contro lo Stato. Nel Veneto, dove la Guardia di Finanza sta affinando strumenti contro i professionisti del sommerso, e anche in vista del PNRR, della marea di soldi che arriveranno e andranno distribuiti tramite appalti sui quali sarà necessario vigilare. Voltiamo pagina. Ancora una flash: il Covid, allarme contagi in Veneto, in una settimana sono cresciuti dell'81%. Il rapporto della Fondazione Gimbe segnala un netto peggioramento delle infezioni. In Veneto la situazione è nettamente peggiorata, sono stati registrati oltre 6.000 nuovi contagi in 24 ore. E sempre parlando di sanità, sul Mattino di oggi una notizia che fa rabbrividire: esami del sangue attese anche di 15 giorni. La prenotazione è obbligatoria, per l'appuntamento occorre aspettare. L'ULSS si difende da una spiegazione: con il Covid si è ridotto il numero di prestazioni, ma è davvero preoccupante se perfino a Padova, una probabilmente delle migliori sanità d'Italia, per fare un esame del sangue occorre aspettare 15 giorni. E nella stessa pagina del Mattino di oggi c'è un'altra notizia non meno inquietante, non meno preoccupante: quasi 18.000 padovani senza medico di famiglia, disastro annunciato secondo l'ordine dei medici, che chiede di entrare nei gruppi di valutazione dei medici delle cooperative. Le Olimpiadi rischiano di rimanere senza sponsor. Leggiamo la notizia sul Corriere del Veneto di oggi, un articolo di Silvia Madiotto: si agitano i sindaci e i presidenti di regione, c'è una lettera che è stata inviata a Draghi, i giochi low cost non decollano, col rischio che a pagare siano le casse pubbliche. 325 milioni di euro stanziati dal governo per le opere di viabilità accessoria in Veneto, con le varianti di Longarone e Cortina. Questo è un dato che compare, ma leggiamo la vicenda. È stata inviata al premier Mario Draghi una lettera in cui i territori olimpici chiedono al governo di accelerare sul dossier olimpico, e fin qui nulla di sconvolgente. La lettera è stata firmata da Zaia per il Veneto, da Fontana per la Lombardia, da Fugatti per Trento, da Compascer per Bolzano, Sala, il sindaco di Milano, e Ghedina, l'ex sindaco di Cortina, ora non riconfermato nelle elezioni comunali che si sono svolte 2 settimane fa. Viene evidenziata la scarsa adesione degli sponsor al progetto delle Olimpiadi, i cui costi ricadrebbero quindi sulle casse pubbliche. E questa non è una questione che riguarda tanto il governo quanto soprattutto i territori in cui si svolgeranno le Olimpiadi, perché, se lo ricordate, ma lo ricorderete senz'altro, per queste Olimpiadi si spesero, e non poco, le regioni governate dalla Lega, e quindi le giunte regionali di Luca Zaia e di Fontana in Lombardia, che hanno messo dei soldi pubblici naturalmente per queste Olimpiadi, e hanno dato tutta una serie di garanzie. Quindi se le Olimpiadi vanno male, se non ci sono gli sponsor, rischiano di pagare i cittadini. Per oggi è davvero tutto, grazie per aver ascoltato questa puntata di Sveglia Veneto. Noi torniamo a sentirci come sempre lunedì prossimo. Nel frattempo a tutte e tutti voi un buon fine settimana, con l'invito, se abitate a Verona o in uno degli altri 3 comuni del Veneto che domenica vanno di nuovo al voto per il ballottaggio, di recarvi alle urne. A tutte e tutti voi di nuovo una buona giornata.